VINCENZO CARDARELLI Non so dove i cappiani abbiano il nido, ove trovino pace. Io son come loro, in perpetuo volo. La vita la sfioro. Comessi l'acqua ad acciuffare il cibo e, come forse anch'essi, amo la quiete. La gran quiete marina. Ma il mio destino è vivere palenando in burrasca. VINCENZO CARDARE i GUNCENZO CARDARE Grazie.